Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Torna anche quest'estate per la prima volta in Friuli Venezia Giulia Enovitis in campo 2022 nella location di Cabollani nel comune di Cervignano del Friuli, evento itinerante organizzato dall'Unione Italiana Vini e dedicato alla presentazione di prodotti, tecnologie, macchinari e servizi per la coltivazione del vigneto. Dopo una precedente edizione di grande successo, tenutasi nel luglio 2021 in Piemonte, con più di 6.000 visitatori, anche per quest'anno il cuore dell'evento saranno le prove e le dimostrazioni che si svolgeranno direttamente nel vigneto. Gli oltre 150 espositori presenti metteranno in campo le loro più moderne tecnologie, i materiali e le attrezzature impiegabili nelle diverse operazioni agronomiche, consentendo ai visitatori di verificarne l'efficacia e l'effettiva applicabilità. Al termine della giornata inaugurale abbiamo avvicinato al nostro microfono l'assessore regionale Graziano Pizzimenti. Le sue parole. Tanto che è la prima volta che viene in Friuli Venezia Giulia una manifestazione di questo tipo ed è una manifestazione straordinaria, almeno dal mio punto di vista, perché riesce a far vedere in diretta quali sono le nuove tecnologie e soprattutto quali sono i risultati che possono portare. Sono finalmente arrivate in Friuli Venezia Giulia. Il Friuli Venezia Giulia è una terra straordinaria per la produzione di vini rossi e soprattutto i bianchi, che stanno avendo un grande successo non solo a livello nazionale ma a livello mondiale, per cui forse era il momento giusto per fare questo tipo di attività. Possiamo dire una fiera a chilometro zero innovativa. A chilometro zero e sul territorio, questa è la cosa più importante, chilometro zero perché tutti possono vedere in diretta, ma soprattutto innovative perché molte delle aziende che espongono qua da tutte le parti d'Italia hanno dei prodotti che per la prima volta vengono esposti. E allora cosa dobbiamo aggiungere? Ma aggiungiamo che spero che questo tipo di attività venga fatta più spesso, che tutto il mondo agricolo riesca a prendere delle notizie, e delle innovazioni che possono garantire un futuro per tutte le nostre aziende. Grazie. Dal 2 al 3 luglio 2022 a Forni di Sopra si terrà Profumo di Resina, un simposio con i rinomati scultori che plasmeranno i tronchi dei larici che sono stati abbattuti dalla tempesta Vaia, rappresentando con la loro maestria e creatività l'immagine di Forni di Sopra, terra di scalpellini e collocata ai piedi delle Dolomiti friulane.